Viens. Amen, amen. Alleluia. Amen. Vi saluto nel nome meraviglioso del Signore Gesù. Amen. Ancora oggi siamo nel Tempio di Dio, siamo nella Sua presenza, siamo a rendere culto, a celebrare il Re dei Re, il Signore dei Signori. Amen. Oggi ho un'occasione ancora in cui il Signore ci dà il soffio di vita, un'occasione in cui non possiamo restare in silenzio, un'occasione in cui non possiamo rimanere senza reagire. No, il nostro Signore merita la nostra reazione, la nostra gioia, le nostre grida, i nostri canti. Amen. Allora, oggi cominceremo con questo culto come di consueto, con la lode e l'adorazione, quindi non essere soltanto uno spettatore, ma entra anche tu in questa atmosfera. Amen. Allora, mentre il nostro tastierista comincia a suonare, tu preparati già. Di Signore, io ti lodo. Ti lodo, Signore, io ti lodo. Gesù, tu sei il Re dei Re, il Signore dei Signori. Alleluia. Amen. Alleluia. Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Mon Dieu, mon roi, Yahweh, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Yahweh nanga, ilumizali yo kumama lelo yo. Yahweh, Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Alléluia. Je te célèbre tous les jours. Mon Dieu, mon roi, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Jésus, mon Dieu, mon roi, Yahweh, la victoire t'appartient, je te célèbre tous les jours. Yokuma, Maleloyo, Yokuma, Maleloyo, Yokuma, Yayananga, Yokuma, Maleloyo, Yokuma,
non sei ancora in vita invano, carissimo. Quindi comincia a ringraziarlo. Grazie Padre, che fai che io sia qui quest'oggi. Ti glorifico Padre eterno. Ti glorifico tu che sei incomparabile. Ti glorifico tu che sei incomparabile. Ti glorifico nessuno è come te. Ti ringrazio Signore, oggi mi dai il soffio di vita Padre eterno. Ti glorifico Padre eterno. Ti glorifico perché sei incomparabile. Ti glorifico perché nessuno è come te. Ti glorifico perché hai salvato la mia vita, Signore. Alla croce mi sei dato Gesù Cristo. E io voglio glorificare Oh oui, chantons gloire. Sospiriamo, non subirons. Ma les citations qui seront, je lève ton nom, Père. Je
Je lève ton nom Adonai. Je lève ton nom Elohim. Oh, je vois Sabaoth. Chiederò al fratello Rabbi di ringraziare il Signore ancora per concludere questo momento di adorazione. Dio di gloria, Dio d'amore, colui che ama i figli, colui che non abbandona i figli. Come dice la tua parola, papà, che noi innalziamo i nostri occhi verso i monti, poiché è attraverso i monti, attraverso lassù che troveremo la risposta. Alleluia. Questa sera, Padre Eterno, innalziamo i nostri occhi su di te, affinché tu possa essere la nostra risposta oggi. Attraverso la parola di oggi, mio Re, che tu possa essere la risposta dei nostri problemi, che tu possa essere la risposta delle nostre domande, papà. Dio di gloria, noi non innalziamo un Dio oggetto, ma noi innalziamo il Dio che è reale. Innalziamo il Dio che è al di sopra di qualunque cosa, colui che è il maestro del mondo naturale e del mondo sovrannaturale. Padre eterno, che tu possa prendere posto, mio Signore, nella diretta di oggi e che tu possa, mio Signore, bruciare la lingua del tuo servitore. Nel nome di Gesù Cristo così ho pregato, con tanta forza diciamo Amen. E vorrei che continuassimo ad acclamare il Signore mentre chiamo l'oratore di quest'oggi, l'evangelista Joao Rufino, che oggi, attraverso il quale oggi il Signore ci benedirà. Quindi lascio spazio al servitore di Dio. Amen. J'ai béni le nom de Jésus-Christ. Benedico il nome di Gesù Cristo Parce que c'est lui qui est le maître des temps et des circonstances. perché è Lui il maestro del tempo e della circostanza. Oyebi kondima na biso esimbami epa na ye. Sai, la nostra fede è Gesù che la sostiene. Parce que soki esimbamaki epai na moto, Perché se fosse una persona a sostenerla, akoki kolongola yango na mokolo mosusu oyo yo osali malamu te. potrebbe toglierla il giorno che tu ti Mais comporti male. tellement il est bon, Ma talmente è buono, ye nde asimbi kondima na biso. Lui sostiene la nostra fede. Nalingai toyemba na yo ensemble nzembo oyo. Vorrei che potessimo cantare Je insieme ne sais questa pas, canzone. maman, sœur Gypsy, te nabungisa elikia, te bungisa elikia, kodimana kolo lobiko nanga, zinganga kolo ombangai Yesue, nangolu na yo oyo kufela kingai, namakia na yo petrola ngai, yanga mama santa te nabungisa elikia, te nabungisa elikia, onimana kolo lobiko ramba, zinganga kolo ombaba Yesue, nangolu na yo oyo kufela kingai, namakia na yo betola ngai Yesu, kolo lobiko na singangai, singangai kolo Yesue, nangolu na yo oyo kufela kingai, namakila na yo betola ngai Yesu, kolo lobiko
Lascia che la tua grazia possa Parce que funzionare. si nous sommes vivants, c'est par la grâce. Perché se siamo vivi è per Oh, la Christ, grazia. l'homme de la grâce, c'est toi, Jésus. Cristo, l'uomo della grazia sei tu, Nous Gesù. voulons parler de ta part. Noi vogliamo parlare da parte tua. Oindre ton serviteur. Noi, il tuo Et servitore. parle à ton cœur, à le cœur de tout un chacun de nous. Ungi il tuo servo e parla al cuore di ognuno di noi. Je prends l'autorité. Prendo l'autorità L'esprit à distraction. dallo spirito di Il y a voyage de distrazione. pensée. Viaggio di La kangi pensieri. bisakanayo. Io faccio chiudere questo spirito La baby si pe la tindi kibino bisika e vi bikauti. distruggo e vi mando negli luoghi aridi. Père, Padre, disposez tout un chacun. disponi ognuno. Saint-Esprit, Spirito parle Santo, à ton peuple. parla al tuo popolo. Parle à ton peuple. Parla al tuo popolo. Au nom de Jésus. Nel nome di La Gesù. Bible me dit, La Bibbia mi là où il y a dice, le Saint-Esprit, là dove c'è lo Spirito c'est là où Santo, règne la liberté. è lì che La regna zone la libertà. libérée. Io libero Liberté. la Da libertà konyoka. di Da ascoltare, comprendre. di comprendere La combo la nel Yesu. nome di Gesù, Afin que tout un chacun de nous affinché a ognuno soit di quelque noi chose. Oyo utie pa in ancora. possa ricevere qualcosa che viene da te. Molimo mo santo merci. Spirito Santo, grazie Pona evre na yo. per l'opera tua. Na combo na Nel Yesu. nome di Gesù, Ban sotolobi. tutti diciamo Amen. Amen. Na kumi sinza encore une fois. Que Dieu te Benedetto dise Dio ma ancora bonne una volta grâce. per le mani. Dentro la Yesu ma bonne Jésus-Christ, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Amen. Amen. Voglio sentire il tuo amen. Napesi merci na Ringrazio Nzambe Tata Dio Padre pour la grâce per la ya kozala grazia na oyo esika. di essere in questo luogo. Napesi merci Dico grazie na homme de Dieu Pasteur Paulin, all'uomo di Dio, il pastore le Polè, révérend, il pour la reverendo, grâce per ya la kotianga grazia, parmi ma prédicateur to prédicateur ya vendredi alelo. per la grazia di essere qua tramite i Merci. predicatori del venerdì. Grazie. Merci na homme de Dieu Pasteur Grazie Fouka all'uomo di Dio, il pastore pour la Fuca, présence na yo. per la sua Et presenza. merci pour la yo. Grazie Oyo per za te. présent na oyo esika. Perché sei presente in Je questo luogo. crois par la foi Io credo per que fede okobima pamba te, che tu non uscirai vuoto, okozala ma fortifié sarai et fortificato tu auras la force e avrai la pour forza kosala musala na per Nzambe. fare il lavoro di Dio. Tu sais, bien-aimé dans le Sai Seigneur, carissimo, tant où l'église est croître, quando la Chiesa cresceva, tant où bato bazo croître, quando la gente cresceva, c'est que comme mekamanaye, è perché il loro mezzo il suo combattimento et kozala lolenge azalaki bébé spirituel te. non è come quando era bambino spirituale. Paul azoloba to Pierre azoloba Pietro dice que bozalaki bana bozalaki komela miliki. che eravate bambini e bevevate il Autrement, latte. lelo, In altro modo, oggi, les chrétiens i d'aujourd'hui, cristiani di oggi, tozolinga seulement vogliamo solo bakokolare biso to bachérir biso encore comme babébé. che ci coccolino come dei bambini. Même biso tozolanda libanda to biso toza présent, Ma noi che siamo presenti e chi ci ascolta da fuori, nous devons savoir dobbiamo sapere que le temps est venu che il tempo è où venuto le diable rôde toujours, in cui il diavolo rode chaque sempre, jour, ogni chaque giorno, minute, ogni minuto, pour détruire l'église de Dieu. per distruggere la Chiesa di Dio. Or, nous les chrétiens, Ma noi nous devons cristiani être prêts et prêtes dobbiamo essere pronti e pour pronte comment faire, per capire come pour fare intercaler per fermare les œuvres du diable. le opere del diavolo. Oh, gloire soit rendue à Dieu. Ma gloria sia resa a Même Dio. s'il rôde comme un lion, Anche se rodi come la un Bible leone, me dit et te dit, la Bibbia mi il n'est dice pas le lion. che lui non è il C'est toi leone. qui as le lion Sei tu de che la hai il tribu leone de Juda. della tribù di C'est Giuda. pour cela la Bible nous Per dit, questo la Bibbia ci nous dice sommes plus que noi vainqueurs siamo più che par vincitori celui qui nous a aimés. tramite colui che ci ha amati. Rapidement, la intitula qui t'aime na ngai, Rapidamente, il mio tema è quelques stratégies du diable qualche strategia del pour diavolo détruire l'humanité. per distruggere l'umanità. Alléluia. Alleluia. Soki mutazo sala musala. Se qualcuno fa un lavoro, Il faut aille baba voisin maini akokiko appliquer deve capire come fare
pour réussir na musala oyo azosala. per riuscire in quello che sta intraprendendo. Mutu abetaka bale. Qualcuno che gioca a calcio, Chaque joueur a sa stratégie mon côté. ogni giocatore ha una diversa Chacun strategia. des joueurs a sa stratégie. Ogni giocatore ha una sua strategia Oyo ayebi soki azwi bale koma akoki kosala po amarke. che conosce quando ha in possesso la palla per poter fare gol. Or, nous avons l'ennemi comme diable. Ma noi abbiamo il nemico come Il ne diavolo. cesse jamais de rôder. Non smette mai di rodere. Donc, il pour ça seulement Quindi la sua voglia à détruire l'église è soltanto di pour distruggere la l'humanité Chiesa entière et réussir Kokotana en enfer. affinché l'umanità intera vada in Or, la inferno. mission ou les stratégies de Dieu, Ma la missione e le strategie il di a Dio envoyé son Fils unique ha inviato il suo unico afin que figlio le monde soit sauvé. affinché il mondo sia salvato. Alléluia. Alleluia. Or, pour que le monde soit sauvé, Ma affinché il mondo sia il faut salvato, que les gens soient sauvés. le persone devono essere Or, un bon salvate. chrétien Ma un buon a cristiano été sauvé pour sauver les autres. è salvato per salvare gli altri. C'est pour cela Paul Azoloba. Per questo Paolo dice: Crois au Seigneur Jésus credi nel Signore et tu Gesù seras sauvé toi et ta e tu famille. sarai salvato tu e la tua famiglia. Non seulement comme je suis sauvé, Non soltanto che come je sono reste salvato, comme ça. che resto je così. dois prier pour ma famille Devo pregare per la et mia je dois famiglia l'évangéliser. e devo Sinon, sans evangelizzarli. contraire, bakoki pe kokota na life. Al contrario, potrebbero andare in inferno. Alléluia. Alleluia. Quelques stratégies du diable Qualche strategia diabolica pour détruire l'humanité. per distruggere l'umanità. Qu'est-ce que la stratégie? Cos'è la strategia? C'est un nom féminin, È un nome femminile, c'est un art. è l'arte L'art d'élaborer un plan di elaborare un piano Amen. ou d'action pour coordonner quelque o chose. di azione per coordinare un qualcosa. Alléluia. Alleluia. La manière d'élaborer, Un modo per elaborare, de diriger dirigere et de coordonner des plans o coordinare dei piani, d'action afin d'aboutir à un objectif déterminé. piani d'azione per raggiungere un obiettivo preciso. Toute stratégie faite par le diable ou par les hommes Ogni strategia fatta dal diavolo o doit uomo être appliquée et apporter des résultats. deve portare ad un risultato. Alléluia. Alleluia. Donc, la ligina yebisa mutu moko. Quindi vorrei dire a qualcuno, En tant que commerçant, en tant que travailleur, en tant que même étudiant, in quanto commerciante, studente o lavoratore, s'il y a un ça ne va pas, se c'è qualcosa cherchez che non à va, faire des plans pour la planifier année 2021 au bosser la classe plus qu'auparavant. cerca di fare un piano d'azione più efficiente dell'anno 2020. Signifie change tes stratégies. Quindi cambia la tua Si tu strategia. changes tes stratégies, Se cambi la tu tua auras la strategia, possibilité avrai la de possibilità maîtriser les matières pour bien travailler à l'école. di prendere controllo sulle materie per lavorare bene a scuola. Dites Amen. Di amen. Le diable change toujours de moyens. Il diavolo cambia sempre metodo. La Bible me dit, La Bibbia mi dice, dans le livre de Jean, chapitre 3, verset 16, nel libro di Giovanni 3,16, car Dieu a tant aimé le monde perché Dio ha tanto amato il mondo qu'il a donné son Fils unique, che ha dato il suo unigenito afin figlio que quiconque croit en lui affinché chiunque crede in lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie non éternelle. perisca ma che abbia vita C'est ça eterna. la stratégie de Dieu qui a fait depuis le ciel. Questa è la strategia di Dio pianificata Parce dal cielo. qu'auparavant, Nzambe atindaki ba Moïse, Perché prima Dio ha mandato Mosè, atinda ba Eli, ha mandato Elia, beaucoup de prophètes, tanti profeti ba échoué ya kosala l'œuvre de Dieu. hanno fallito Dieu nell'opera a di dit Dio. non. E Dio ha detto no, nakoki kolimite ba stratégie na ngai io non te, posso limitare le mie seulement na strategie ba prophète. soltanto sui profeti. Atali na likolo, il y avait des anges, des archanges. Ha guardato gli angeli e gli arcangeli, Atuni nakotinda nani. ha detto chi mando? Jésus a accepté d'aller venir dans le monde Gesù ha accettato di venire nel mondo pour se sacrifier, pour sauver le per monde. sacrificarsi e salvare il mondo. Or, la stratégie de Dieu, Ma la strategia di c'était Dio seulement Jésus à Koufa, è soltanto che Gesù pour que potesse l'humanité morire est à la sauver. affinché l'umanità potesse essere Or, tant salvata. l'humanité est à sauver, Ma quando l'umanità è salvata, automatiquement ils sont appelés chrétiens. in automatico noi ci Et chiamiamo quand ils sont cristiani. appelés chrétiens, E quando noi ci chiamiamo le cristiani, diable devient leur ennemi. il diavolo diventa nemico. D'un côté, le diable, il fait des stratégies Il diavolo da parte sua pour fa delle venir strategie tenter
et détruire l'humanité. per tentare di distruggere l'umanità. Non seulement à ceux qui ont détruit l'humanité, Non solo distruggere mais il l'umanità, est aussi venu jusqu'à l'église, il y a qu'à se mettre comme un ange de lumière. ma è anche venuto travestendosi da angelo di luce. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Ne nous limitons pas à être fort seulement dans des dons. Non limitiamoci a essere solo nei doni. Il faut chercher aussi des armes spirituelles. Dobbiamo anche cercare Nous armi devons spirituali. combattre comme de bons combattants. Dobbiamo combattere come buoni Parce que chaque combattenti. heure, chaque minute, chaque moment, le diable rôde comme un lion. Ogni ora, minuto, momento il diavolo rode come un Dans leone. le moyen, nous sommes pour détruire In l'humanité. qualsiasi mezzo per distruggere Oh, l'umanità. pour détruire l'humanité, madame, Ma per distruggere il a l'umanità besoin de détruire l'église. ha bisogno di distruggere Oh, prima la l'église Chiesa. a une puissance. Ma la Chiesa ha una L'église potenza. a une parole La Chiesa ha una pour parola changer per l'humanité. cambiare l'umanità. Alléluia. Alleluia. Lorsque le diable a yebi, Siccome il diavolo que la sa force de Dieu, che la forza di ça Dio se trouve dans si l'église. trova in Chiesa, Il a besoin plus ha de bisogno détruire les hommes di de Dieu, distruggere gli uomini di les Dio, enfants de Dieu, i figli di afin Dio, que l'évangile affinché il n'aille pas de Vangelo l'avant. non vada avanti. Le ballon nous amène à Sì, bien. amen. Mais nous devons chercher des voies et Ma moyens. dobbiamo cercare mezzi e modi. Vouloir ou pas, nous prêcherons l'évangile. Volere o no predicheremo il À Vangelo. Mondovie, à Turin, partout. A Mondovì, a Torino. Je dis que le ovunque. temps est venu. Io dico che il tempo è Où venuto. le temps est venu. Il tempo è venuto. Le temps où est Il venu. tempo è Il venuto. faut que chrétien In cui i cristiani devono Voilà alzarsi. que nous avons un Dieu. Devono dire che abbiamo un Dio. Nana Koloba, amen. Qualcuno può dire amen. Le diable change de Il stratégie. diavolo cambia strategia. Mais dans mon thème, j'ai préparé quelques stratégies. Nel mio tema ho preparato qualche strategia Oh, le diable a ça là pour détruire l'église. che il diavolo adotta per distruggere la Chiesa. Il change de stratégie chaque minute. Cambia strategia ogni minuto. Mais pour nous les chrétiens, voici quelques stratégies que le diable Ma per noi cristiani ecco qualche strategia che il diavolo prend pour détruire l'humanité. prende per distruggere l'umanità. Dans chaque stratégie du diable, In ogni strategia del le diavolo, Saint-Esprit nous donnera la lo possibilité Spirito Santo ci darà la possibilità de dire aussi quelles sont les stratégies de Dieu di dire anche quali sono le pour strategie mettre divine fin à les choses du diable. per mettere fine a quelle del diavolo. Première stratégie Prima strategia du diable pour détruire del l'humanité, diavolo per distruggere l'umanità c'est détruire les consciences des chrétiens. è distruggere la coscienza dei cristiani. C'est détruire les consciences des chrétiens. È distruggere la coscienza dei cristiani. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Te dites amen. No, di amen. Un bon chrétien, Un buon cristiano, si la Bible me dit se la Bibbia mi dice que le Saint-Esprit che lo Spirito Santo rend témoignage à notre esprit, rende testimonianza che al je nostro suis enfant de spirito Dieu. che sono figlio di Dio, automatiquement, in automatico, quand je pêche, quando pecco, le Saint-Esprit me lo dira Spirito Santo mi qu'il dirà fait qu'il y a. che papà Rifè tu hai Mais peccato. aujourd'hui, Ma oggi les consciences des chrétiens la coscienza dei ne sont cristiani pas présentes. non è Quand tu presente. pêches, Quando tu pecchi, restes comme ça. resti Tu così. vois comme c'est normal. Pensi che sia Non, on ne normale. peut pas s'habituer No. dans le péché. Non possiamo abituarci nel peccato. Contraire, il y a diable. On Contrario ne del peut pas diavolo. s'habituer dans le Non péché. possiamo abituarci al peccato. Alléluia. Alleluia. Dites amen. No, di amen. Péché est un poison. Oyo ezoko affecté même force ya ba chrétiens à la Il terre. peccato è un veleno che colpisce i cristiani. Ezoko affecté ba chrétiens. Colpisce i cristiani Pour basa na force te. affinché non abbiano Je forza. pêche. Pecco Na osenga pardon te. e non chiedo Na perdono. ko reconnaître yango te. Non lo riconosco. Je continue ma vie Continuo chrétienne. la mia vita Je cristiana. pêche. Pecco. Et je prêche, pardon. E Je predico. parle en langue. Parlo in lingua. Et je fais tout. E faccio qualsiasi Ce cosa. n'est pas bon. Non va bene. Mutu aza na poison. Chi ha il Il veleno faut pas détecter que poison est ça. devono, Ba pesa ba anti-poison. devono vedere che il Signifie que dans les veleno non c'è e chrétiens, dargli un nous devons antiveleno. avoir les consciences pures. Significa che noi cristiani Si dobbiamo je avere una pêche, coscienza pura e se pecchiamo Automatiquement, je demande in pardon. automatico chiedo perdono. C'est pour cela, un Jean Zoloba. Per questo primo Giovanni dice: Si nous demandons se pardon, noi chiediamo perdono, il est fidèle et juste lui è fedele e à nous giusto pardonner. per Mais à ceux qui perdonarci. sont conscients Ma que per j'ai quelli péché, che sono coscienti che hanno Nana peccato. Koloba, amen, Qualcuno amen. può dire amen? Aujourd'hui à l'église, Oggi in le chiesa péché est devenu comme il peccato è bonjour. diventato come un buongiorno, Surtout péché à beaucoup. soprattutto mentire. Ananias na Safira bakufa. Anania e Safira perché sono morti? Bakufa pour nani. Perché sono morti?
Alléluia. Alleluia. Est-ce que tant que vous avez coupé ça, mon pas Pierre, Ma quando hanno dato i soldi a Pietro, tant que vous avez qui Pierre était là, quando hanno venduto Pietro mais c'era le Saint-Esprit con lo était. Spirito Santo. Alléluia. Alleluia. Afin que des chrétiens Affinché i cristiani n'aient point de regret quand ils pécheront et seront esclaves du péché. non abbiano alcun dispiacere quando peccheranno e saranno schiavi di peccato. Un bon chrétien qui a le Saint-Esprit, ma Un sœur, buon mon cristiano che ha frère, lo Spirito Santo, fratello, quand il sorella, pêche sincèrement, Quando il faut pecca, en regretter pourquoi j'ai péché. deve dispiacersi di Il quel sera peccato. condamné dans son Sarà cœur. condannato nel suo Mais cuore. aujourd'hui, l'Église Ma pêche. oggi la Chiesa Elle pecca. regarde ça comme rien. Guarda questo come un Et niente. quand on a vu na yo na bomo ina Può yo, bloccare la tua yo vita. oyo za présent ou oyo za na Tu ndako. che sei presente a Écoute-moi casa, très bien, l'Église. ascoltami bene, Le Chiesa. péché, ce n'est pas notre Il vie. peccato non è la nostra vita. Le péché, c'est le Il diable. peccato è il diavolo. Parce que c'est la transgression de la loi de Dieu. Perché è la trasgressione della Quand nous legge di Dio. transgressions la loi de Dieu, Quando trasgrediamo la nous legge sommes di Dio, manipulés par le noi siamo diable. manipolati dal Et nous diavolo. devenons l'enfant du E diable. diventiamo figli Parce que del le diable diavolo. a péché dès le Perché il commencement. diavolo ha peccato dall'inizio. Écoute-moi, pour être bien Ascoltami, per dans la stare vie bene chrétienne, nella vita il faut cristiana rester dans la devi restare sanctification. nella santificazione. Qui peut dire Amen? Chi può dire amen? Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Dites Amen. No, di amen. Au moment que l'Église Vedi che la Chiesa, regrette à pécher, Zaki. il dispiacere del peccato non Nous c'è aimons più. plus à pécher Noi amiamo peccare sans même demander pardon. senza chiedere perdono. Je ne parle pas de l'Église Non locale. parlo della Chiesa, J'ai parlé de l'Église locale et Locale. maintenant c'est l'Église universelle. adesso parlo della Chiesa universale. Combien nous, des hommes de Dieu, nous péchons? Quanti noi uomini di Dio Nous faisons pecchiamo? même des dégâts. Facciamo disastri. Au lieu d'aller à la TV, là, c'est un pardon, je commence à dire de n'importe quoi. Invece di andare in TV e chiedere Allora, perdono, inizia a dire qualsiasi péché. cosa. Il peccato Est égal à demander pardon pour recevoir la grâce de Dieu. è uguale a chiedere Je perdono ne per peux pas me ricevere la grazia di justifier. Dio. Non posso Un bon giustificare. enfant de Dieu, quand je pêche, Un buon figlio pasteur, di Dio, pardonne-moi, quando j'ai péché pecco, contre toi. Pastore, Ce perdonami, n'est pas ho de peccato se contro di justifier. te. Non Oh, bisogna tu vois, giustificarsi. nous tous, nous sommes égaux. No, tutti siamo uguali. No, Te dis amen bien. no, Dio bene. L'église doit être sainte parce que notre Dieu est saint. La Chiesa deve essere santa perché il nostro Dio è santo. Donc si le diable a solo la conscience ya koyeba ke mutasumuki, Quindi se il diavolo toglie dalla nostra coscienza la consapevolezza del peccato, la stratégie de Dieu c'est le Saint-Esprit. la strategia di Dio è lo Spirito Te Santo. rendra compte que tu as péché. Ti farà rendere conto che hai peccato. Alléluia. Alleluia. Donc marchez avec Saint-Esprit. Camminare con lo Aimez le Spirito Santo. Saint-Esprit. Amate lo Embrassez le Spirito Saint-Esprit. Abbracciate lo C'est Spirito celui Santo. qui va dire que papa tu as péché. È colui che ti dirà hai Et peccato. celui qui va te dire aussi È colui che ti si dirà tu es anche enfant de Dieu ou pas. se sei figlio di Dio o no. Nana koloba amen. Qualcuno può dire amen. Deuxième stratégie du Seconda diable strategia del diavolo pour détruire l'humanité. per distruggere C'est l'umanità infiltrer des faux hommes de Dieu è infiltrare falsi uomini di Dio pour les prêcher sur la prospérité per farli predicare sulla prosperità et les biens de ce monde. e i beni di questo mondo. Alléluia. Alleluia. Une église ou un homme de Dieu Una chiesa dove un uomo qui di ne Dio prêche pas Che non l'enlèvement de l'église, il rapimento della chiesa, faites attention. fate attenzione. Bible solo dans Matthieu chapitre La Bibbia ci dice in 6, Matteo verset capitolo 33. 6 versetto 33. Cherchez quoi? Premièrement, les rois. Cercate prima On i ne re. cherche pas dans la vie chrétienne les biens matériels, les mariages, les voitures. Non si cercano prima i beni materiali, matrimonio e On macchine. cherche premièrement le royaume. Si cerca Si prima Dieu il te re. donne le royaume, Se les Dio ti dà restes ce il sont des regno, cadeaux. il resto sono regali. Il y avait dans la Bible, C'era nella Bibbia tanti che hanno camminato con Gesù ma non Yesu erano azalaki seri. roi des rois. Akokai pe koloba na likolo bakitele voiture Gesù, matambolaki makolo. che è il re dei re, poteva benissimo dire di far scendere.
On ne peut pas prêcher seulement l'abondance. Non si può predicare Nous solo sommes dans l'abbondanza. l'abondance parce que la parole nous dit nous sommes bénis. Là siamo nell'abbondanza Ma perché on la ne parola peut ci pas dice che siamo s'attacher dans benedetti. l'abondance. Ma non possiamo attaccarci On ne solo peut pas s'attacher all'abbondanza. dans les choses de ce Non monde. possiamo Nous attaccarci alle devons cose di prêcher questo mondo. et prêcher Dobbiamo et predicare. censurer la parole dans le péché, dans la sanctification et dans l'enlèvement. Predicare la parola nella santificazione e nel rapimento. Alléluia. Alleluia. Mais lelo, Ma oggi au monake, vedrai che bato belé, tante persone bazaka na besoin, hanno solo bisogno il y a bien matériel. dei beni materiali. Christ n'est pas venu pour le bien matériel. Cristo non è venuto per i beni J'ai lu materiali. enfin que quiconque croit en lui ne périsse pas, ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Giovanni dice, ma affinché chiunque crede in lui non perisca ma che abbia vita eterna. Tout est vanité de vanité. Tutto è vanità. Oh, c'est ça la lélo. Ciò Et che c'est fai ça la oggi période ecclésiaste. è già stato compiuto nel Salomon periodo lobby. dell'Ecclesiaste. Oh, c'est Salomone ça la dice, malélo. ciò che Et succede c'est ça la main. oggi Donc è già tout stato. est vanité de vanité. Quindi tutto è vanità. Alléluia. Alleluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Carissimo nel Signore. Combien de prophètes, Quanti profeti, combien de prédicateurs quanti predicatori n'aiment pas prêcher le péché, non amano predicare il peccato, n'aiment pas prêcher la sanctification. ma amano predicare la Bien-aimé, santificazione. c'est plus même au prêcher ngai sanctification. Si je suis saint, j'ai la possibilité de posséder toutes les choses. È meglio che mi predichi la santificazione, perché se sono santo ho la possibilità di avere ogni cosa. Matthieu chapitre 6, verset 33. Matteo capitolo 6, versetto 33. Là, on peut ça va verser. Nous Doi lisons versetti. seulement quelques versets. Leggiamo solo qualche versetto. Ecclésiaste chapitre 1, verset 2. Ecclesiaste 1, 2. Ecclésiaste chapitre 2, verset 1. Ecclesiaste capitolo 2, versetto 1. 1 Timothée chapitre 6, verset 3 à 5. Primo Timoteo capitolo 6, versetto da 3 a 5. 1 Timothée chapitre 6, verset 3 à 5. 1 Timoteo 6, dal versetto 3 a 5. 1 Timothée 4, verset 2. 1 Timoteo 4, 2. Donc autant maintenant quelques stratégies ou stratégies des chrétiens. 2 Timothée chapitre 4, verset 2. Nekomoko atangelinga. 2 Timoteo Rapidement. capitolo 4, versetto 2, che qualcuno me lo legga rapidamente. 2 Timothée 4, 2 à 5. 2 Timoteo 4, da 2 a 5. Leggo nel nome di Gesù. Amen. Predica la parola, insisti in ogni occasione favorevole e sfavorevole. Convinci, rimprovera, esorta con ogni tipo di insegnamento e pazienza. Infatti verrà il tempo che non sopporteranno più la sana dottrina, ma per prurito di udire si cercheranno maestri in gran numero secondo le proprie voglie, e distoglieranno le orecchie dalla verità e si svolgeranno alle favole. Ma tu sii vigilante in ogni cosa, sopporta le sofferenze, svolgi il compito di evangelista, adempi fedelmente il tuo servizio. Prêche la parole, insiste en toute occasion favorable ou non. Predica la parola, insisti in ogni occasione Reprend, favorevole e censure, sfavorevole. exhorte avec toute douceur et en instruisant. Convinci, rimprovera, esorta con ogni tipo di Car insegnamento e il viendra pazienza. un temps où les hommes ne supporteront pas Infatti, la saine doctrine, verrà il tempo che non sopporteranno più la sana dottrina, ayant la démangeaison d'entendre des choses agréables. Ils se donneraient une foule de docteurs selon leurs propres désirs. ma per prurito di udire si cercheranno maestri in gran numero secondo le proprie Dans les derniers temps, Negli ultimi ce n'est tempi, pas le temps seulement de dire on peut voyager. Qui est l'Europe au Kendewa puis maintenant? ma non è il tempo solo di dire viaggerai, ma se sei già Oh, venuto, cosa non puoi andare. Avrai un marito, avrai una Non, moglie, c'est no. le temps de censurer, c'est le temps d'insister la parole È de il tempo Dieu di- pour être saint dans le Seigneur. Insistere sulla parola di Dio per essere santi nel Signore. Ce n'est pas le temps de beaucoup de démonstrations, mais c'est le temps de préparer l'église pour être enlevée. Non è il tempo di troppa dimostrazione, ma di preparazione alla Chiesa per il Église, rapimento. écoute-moi très bien. Chiesa, ascoltami Il y bene. aura un temps, ma faux prophète, ma qu'on s'incliner parmi nous, ma qu'on l'a tapé ma soutane. Ci sarà un tempo in cui i falsi profeti si inclineranno su di noi, Mais leurs œuvres ma le loro opere montrera qu'ils sont du diable. mostreranno che sono del diavolo. Bien-aimé dans le Seigneur. Carissimo nel Signore, Combien de paroles les a prêchées?
Quante parole sono predicate? Ce qui, un prédicateur prêche même le péché, oye, a yebaka ko condamné. Se diciamo che se un predicatore predica solo il peccato, condanna le persone. Mais l'église oyo, Ma la papa chiesa- usaka batu makolo. Che- L'église oyo babwake la kabatu ma veste. Quella Tu chiesa verras plein. in cui buttano le giacche, fanno Bien aimé, dimostrazioni, mieux vedrai tutto vaut pieno. conduire deux personnes avec la sanctification au lieu d'être beaucoup aller en enfer. Meglio condurre due persone con santificazione invece di Les essere saints tanti, ma tutti resteront à all'inferno. l'église. Les Les saints I santi resteront à l'église. resteranno in Et chiesa ceux qui n'aiment pas la sanctification, E quelli che non parce amano que la l'église santificazione, wana étouffa kabatu. diranno che in quella chiesa soffocano le persone. Nani akoloba amen. Chi può dire Nous amen? devons être prêts. Dobbiamo essere pronti. Si y a le péché, va censurer, va kangio. Se c'è il peccato e te Ma lo corrigere io, c'est ti correggono, va bene. Troisième stratégie Terza du strategia diable pour détruire l'humanité. del diavolo Oh, per distruggere l'umanità. le diable est malin. Il diavolo è maligno. Mettons à leur disposition Mettiamo a loro des disposizione téléphones, dei telefoni, plus de programmes télévision, più programmi plus de televisivi, divertissement, divertimento, plus de boîtes de nuit discoteca, qui leur prendront du temps che gli prenderanno il tempo pour ne pas lire la Bible. per non leggere la Bibbia. Combien de chrétiens, Quanti s'il cristiani, est tout près de télévision, se è il davanti peut alla faire televisione, 50 minutes, 1 heure, 2 heures. può fare 50 Ma minuti, s'il un'ora, commence à due, prier, ma se inizia a pregare, si addormenta. ce sont des stratégies diaboliques. Sono strategie diaboliche. Na te ite toboya télévision. Non ho detto di non guardare la TV, Na lobi te tosomela bana ba téléphone malamu te. non ho detto di non comprare Mais buoni ce sont des telefoni, stratégies ma diaboliques. sono strategie su cui il diavolo approfitta. Alléluia. Alleluia. Na tuna ka question moko. Faccio una sola Soko zo domanda. naviguer, Se ozo tu sala ba ko so na WhatsApp. Tu peux navighi prendre combien de temps? e chatti su WhatsApp, quanto tempo? Hein? 24 ore su 24 heures sur 24. Na tuna mwana muke ya suka. Ah, nani a mwana mukasu? Chi- Mwana mundele. Yo naviga combien d'heures? Quanto tempo stai? sul telefono? Dipende. Quanto tempo prendi per notre Père qui est au ciel? Comme Quanto tempo prendi per pregare? à des fois tu dors sans prier, si ou non? A volte dormi senza Ce pregare. sont des stratégies diaboliques. Sono strategie diaboliche. Paul a dit, rachetez le temps car les jours sont. Paolo dice riscattate il Réveille-toi, tempo toi perché i giorni qui- sono maligni. Non, Svegliati c'est le tutti temps de dormi. racheter No, le è il temps. tempo di riscattare Nous il avons tempo. un petit temps qui nous reste. Abbiamo un piccolo Nous tempo che ci devons avoir rimane. le temps à prêcher, à parler de Dieu et à prier pour Dieu. Dobbiamo avere il tempo di predicare, parlare e predicare la parola di Dio. Mais combien de fois, Ma quante même à volte? tes amis, A dans te i tuoi WhatsApp, amici, dans amici. Messenger, si tu as dit même Jésus t'aime, Su Messenger hai mai detto Gesù ti mais ama? Ezaka ba photo, Ma solo Maloba, fotografie, ainsi de parole, suite, ce sont des stratégies eccetera. diaboliques. Sono strategie Quand il y a la diaboliche. technologie qui monte, l'œuvre de Dieu doit être diminuée. Mais je te dis, avec la force du Saint-Esprit, Ma nous io ti allons dico, de l'avant con la pour forza dello prêcher, Spirito Santo, exhorter et sensibiliser. andiamo avanti per predicare. Alléluia. Alleluia. Oh, comprendre que Capisci diable a che malin. il diavolo è furbo. Le loyo, Oggi tata na maman, il papà e la mamma, je connais une famille, conosco una famiglia, jusqu'au point Baboyana, fino a, Mindele, si sono lasciati, Mindele, italien. italiani. Donc, Mubali, 21 Il marito alle 9 di sera akotika mwasi na discothèque. va in discoteca. Atiki mwasi, Lasciato la moglie in discoteca abini, e lei 3h, balla 4h abengie, alle 3-4 del mattino. Amore. L'ha chiamato amore, yako nzwanga. vieni a prendermi. Eza ya koloba te, c'est vrai. Non è? Mais eza vrai. È vero, Ce sont des distractions. sono delle distrazioni. Parce que tout qui ne donne pas gloire au Dieu, donne gloire au diable. Perché tutto ciò che non dà gloria a Dio dà gloria a Bino Dio. na lubobalite. Voi non Yo siete ancora yozo la nana la sposati. musica. Tu che mi segui da Les gens lontano. n'aiment pas de telles prédications. Le persone non Mais je amano le queste dis predicazioni. ouvertement, c'est Ma io Dieu lo qui m'a dico mis au cœur. apertamente. Bino na lubobalite. Dio me l'ha Na messo bino a cuore. bobala, il faut faire beaucoup Chi è d'attention. sposato e chi no dobbiamo Na fare bino na attenzione. lubobalite, il Per faut chi non bien è choisir. sposato bisogna scegliere bene. Dans le choix, Nella scelta on ne choisit pas parce que tokola non ensemble. si sceglie perché siamo cresciuti On ne choisit insieme. pas na ponaye pour to salai quartier Non si moko. sceglie la persona così perché siamo baba nello la stesso capona quartiere. mawati. E
e non ci si sposa per Papa la pena. capo azo mérité libala. Ci si sposa perché la persona Je ne peux pas merita. choisir une femme parce que elakanga na tango apasi. Non posso scegliere una donna perché mi ha aiutato quando avevo Tout chrétien difficoltà. alekaka na tango Ogni apasi. cristiano passa in un momento Tango difficile. apasi c'est éternel Il te. momento difficile non è Bible eterno. tout passera. La Bibbia dice tutto Mais comme passerà. j'ai la parole de Ma Dieu, siccome ho la parola di cette Dio, parole qui ne passera jamais, parola che non passerà cette parole mai. me bénédira, Questa parola cette mi parole me benedirà. donnera la force, Mi darà la cette forza. parole me donnera la voiture, Mi darà la me macchina. donnera les maisons mi darà et le me donnera case l'argent. e mi darà i soldi. Parce que c'est la parole Perché de mon è la Dieu. parola di Dio. Amen. Non posso scegliere solo per te. C'est elle qui m'a donné des quêtes. Quando io ero senza soldi avevo solo un paio di scarpe, è lei che mi ha In dato le portugais, si scarpe. dice cuidado. In portoghese si dice cuidado. Donc attention. Quindi attenzione. Miso molimo pe ya musuni, il faut Gli occhi choisir. spirituali e carnali Confie-toi devono dans ton, scegliere. avec ton pasteur. Pasteur, Confidati j'ai con tuo besoin de pastore. quelqu'un ou quelqu'une. Pastore, ho bisogno di qualcuno o qualcuna. C'est vrai, hein? È vero, eh? Bansotoloba. Tutti diciamo. Bansotoloba, Tutti amen. diciamo amen. Nani mokonzi. Chi è il re? Pour des païens, Per i pagani, le diable il diavolo a cette distraction, dà la distrazione, l'envoûtement, la stregoneria, aveuglement. cecità. Donc, diable, n'a pas païen. Il diavolo nei pagani, Ma stratégie na yezali le strategie sono a envoûter ba, di incantarli, a aveugler ba, accecarli, a cette distraction kat na ba. mettere la Là, distrazione. on va dire, ngala ke l'église a pamba pamba wana. Dicono quelle chiese lì, Alléluia. alleluia. Combien de païens te soient ma réponse? Quanti pagani Ozo talebo azo kende vers la mort. lo guardi e va verso la morte Et beaucoup to mona bakufa. e tanti sono morti. Na Naples to na Kazeta, to na un frère. Ale ko yemi sa so ba ndoyi msati na pas l'idée. A Napoli, a Caserta, avevamo un fratello che Akoma ndoyi cantava msana mbunda siko tilo bina tongo. e che poteva Na Bible cantare e suonare fino al giorno dopo. Mariage moko alaki na Mondovi. C'era un matrimonio a Mondovì qua. Frère wana ayena coca ya mubimba. Quel fratello è venuto con una bottiglia di Oh, un coca Coca-Cola. empoisonné. Una Coca-Cola avvelenata. Poco coca, tout whisky. Poca Coca-Cola Frère azo mischiata mena te con me whisky. alangwe. Ma il fratello era già ubriaco Tokundai. e è morto. À cause de la distraction. A causa della L'église, distrazione. écoute-moi très bien. Chiesa, ascoltami On bene. ne fait pas toutes les choses. Tout m'est permis. Tutto è permesso. Mais tout n'est pas utile pour édifier mon âme. Ma non tutto è utile per edificare la mia anima. Si ce ne sont pas utiles, Se non è Laisse utile, tomber. lascia stare. nana koloba amen. Qualcuno può dire amen. Loba amen a bien. Di Oh, et ça ma stratégie, Queste il y a sono diable. le strategie del diavolo. Alléluia. Alleluia. Nani mo konsi. Chi è il re? Oyebi ke diable aza tellement mabe. Sai che il diavolo è così cattivo. Tokomi na quatrième stratégie, oui. Siamo arrivati alla quarta strategia, sì? Alléluia. Alleluia. Quatrième stratégie du diable pour détruire l'humanité. Quarta strategia del diavolo La per distruggere production de l'umanità. boissons alcooliques, La produzione di bevande Des alcoliche, cigarettes. sigarette, de drogues, droghe, de parcs publics autobengaka jardin. parchi pubblici, quelli che chiamiamo giardini. Il y a d'autres villes, Ci sono altre des città lieux de rencontre des amoureux. in cui Wabana mikete quelli botanga na sono internet bomonaka boyoka. luoghi di incontri degli innamorati, lo sapete? Alléluia. Alleluia. Là, on peut faire tout. Lì si può fare Même tutto. les rapports sexuels, les films pornographiques. Anche rapporti sessuali e film Ce pornografici. sont des stratégies que le diable amène dans le monde Sono strategie che il diavolo porta pour nel mondo détruire l'humanité. per distruggere Mais l'umanità. nous, en tant que chrétiens, Ma noi in quanto nakokele cristiani na jardin possiamo pour andare in, passer tant qu'on soit mon pépé. Je peux aussi prier dans les jardins. andare in giardino per prendere aria oppure pregare lì. Alléluia. Alleluia. Je ne peux pas faire comme tout le monde. Non posso fare come Parce fanno que je ne tutti, suis pas citoyen tout le monde. perché non sono Mondo.
come tutti, Je ne suis pas citoyen comme tout le monde. non sono un cittadino come tutti. Moi, je suis citoyen céleste. Io sono un cittadino celeste. Mon nom est écrit dans le livre de Dieu. Il mio nome è scritto Dieu nel se libro trouve di dans le Dio. ciel. Dio si trova Si nel je me cielo. trouve dans le jardin, E se mi trovo nel avec ma giardino, sanctification, con la mia santificazione, avec l'honnêteté, con la je mia reste. onestà, resto. Alléluia. Alleluia. Ce n'est pas des places oyo, tokoki kosala n'importe qui, comme tout le monde. Non sono dei posti in cui possiamo comportarci come gli altri. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Cinquième stratégie, Quinta strategia. c'est inventer des fausses religions Inventare false religioni pour éloigner per le allontanare monde de Dieu. il mondo di Dio Ils pousseront à blasphémer contre Dieu. e che spingono queste religioni a bestemmiare contro Dio. Bien-aimé, Carissimo, conseil na kopeso, un consiglio che ti do, reste sur place. resta stabile. Soko Dove za sei- Se sei stabile, okozwa quelque chose de formation comme mon musica. potrai avere una formazione che ti porta Toutes les lontano. églises qui confessent le nom de Jésus, Non tutte le ne chiese sont che pas de confessano il nome di Gesù Alléluia. sono di Dio. il y a des églises, Ci sono delle chiese il y a la Bible, in cui c'è mais la derrière Bibbia, la Bible, ma dietro il y la a une Bibbia réalité du diable. c'è una realtà diabolica. Ne faut pas suivre seulement que Aza pasteur, Aza ndekoboy, Aza ndekoboy. La kati va passer per ma faux pasteur Non bazar. bisogna seguire perché uno è pastore. Dentro i pastori ci sono falsi pastori. L'église est belée. Tante chiese. Na komi na Kinshasa. Sono arrivata a Kinshasa. J'ai béni mon Dieu parce que quelques pasteurs au Baïba Kinga, Benedico il mio Dio perché qualche pastore che mi conosceva balobi soki ba invité en église, ha detto: se ti invitano in una chiesa, yako la sabiso invitation. Et mostraci l'invito. na zube invitation belée. Ho avuto tanti inviti Alobi na kokende te. e ho detto non andrò. Bazo proposer que ba otindelo voiture ko ya kozwa yo. Ti Ba futela yo propongono hotel. una Oza macchina na che ti viene a somme moko prenderti, boye soko silisi un côté. hotel, C'est una pour te somma, séduire seulement. è soltanto per sedurti. Il y a beaucoup de pasteurs, j'ai vu à Kinshasa. Ho visto a Kinshasa Leur tanti prédication, on a un pastori, signe diabolique. anche le loro predicazioni con segni Parce diabolici que così, baza déjà bateau baza na ba religion moko ya malamu. perché sono già corrotti da altre religioni. Baza l'église de Dieu, oh comme on a l'église de Dieu, mais au-dedans, bazo confesser les autres confessions La que loro Jésus-Christ. apparenza mostra la Chiesa di Dio, ma dentro di loro non confessano realmente il nome di Gesù. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Alleluia. Nani mokonzi. Chi è il re? Nani mokonzi. Chi è il re? Sixième, Sesto, envoyer vers eux des démons d'orgueil inviare verso di loro demoni qui di les orgoglio empêchera che li impedirà de croire la doctrine di credere alla sana dottrina, vers eux inviati verso di des loro démons d'orgueil dei demoni di orgoglio qui les empêcheront che gli de croire à impediranno la saine di doctrine. credere alla sana dottrina. Alléluia. Alleluia. Combien de prédicateurs, des hommes de Dieu, Quanti uomini di Dio, predicatori, sont des orgueilleux? Combien des enfants de sono Dieu? orgogliosi? Quanti figli di Oh, Dio? Dieu résiste aux. Ma Dio resiste agli Premier orgogliosi. orgueil, c'est le. Il primo orgoglioso Le è diable. il diavolo. Donc si Dieu te résiste, il te voit le diable. Quindi se Dio ti resiste, Alléluia. ti vede il diavolo. Donc bien aimé, l'humilité précède la gloire. Carissimo, l'umiltà precede la L'église de Dieu gloria. doit être humble. La Chiesa di Dio Même deve essere ceux qui umile. n'ont prêché l'évangile, Anche se predico il Vangelo, batu nyonso bakwei na mabele, tutti cadono per terra. nakende ko se vanter te. Non devo La vantarmi. gloire soit rendue à notre Dieu. La gloria sia resa al nostro Un bon Dio. prédicateur Un buon doit predicatore être humble. deve essere C'est umile. Dieu qui doit être È élevé. Dio che deve essere Élevons seul innalzato. Jésus. Nous ne Innalziamo devons pas solo Gesù. prendre la gloire de Dieu Non dans nos dobbiamo vies. prendere la gloria di Dio nella nostra vita. Amen, amen. Di Amen. Jacques chapitre 4, verset 6. Giacomo capitolo 4 versetto 6. 1 Pierre chapitre 5, verset 5. Primo Pietro 5:5. Psaume 138, verset 6. Salmi Sokoyo 138 kite na 6. suka otuninga. Proverbe chapitre 3, verset 34. Proverbi 3:34. Matthieu 23, 12. Matteo capitolo 23 versetto 12. Alléluia. Septième. Alleluia. Settima strategia. Créons plus. Creiamo Point di capital. Le deux derniers. più. Ultimi punti. Créons plus Creiamo di più de conflits
conflitti, de jalousie, gelosie, de haine odio et de groupes e gruppi style. Passez par le groupe style, non? e gruppetti, Ma petite groupe l'église. i piccoli gruppi. Alléluia. Alléluia. Au moment où dans l'église, Vedrai che in chiesa il conflit entre pasteur et pasteur. ci sono conflitti fra Vous pastori e cherchez pastori. quoi? Cosa cercate? Un pasteur contre un pasteur. Pastore contro Vous il cherchez pastore. quoi? Cosa stai La cercando? haine contre L'odio l'autre pasteur. contro l'altro Bien aimé. pastore. Carissimo, Il y a sa sœur posée la boutique à la sœur posée. lei è sorella Posel e rimarrà Nga sorella na za Posel. évangéliste rifait la boutique à l'évangéliste Io sono rifait. evangelista Rufino e rimarrà Soka za na evangelista Rufino. ministère, a reçoit ministère na nga te nga na reçoit ministère na ye. Anche se ha un ministero, lei non prenderà il mio, io non Na il ata suo. na sali nyonso na te ya lokola ye tokokoka na te. Anche se farò di tutto per essere come lei, Aza na saremo mai uguali. baparticularité oyo nzambe apesa ye. Ha le sue particolarità Mais che faut pas Dio le ha. chercher okwesa moninga mpo olobake na yebaki. Ma non devi Mais faut cercare di pas- abbassare l'altro per dire che io so di più. Ne faut pas un jour olobake soki moninga akwei obeti maboko lobi amilakisaka. Non devi dire che se qualcuno cade, Cherche tu l'amour. ti vanti. Cerca l'amore. C'est ça la stratégie de Dieu. E questa è la strategia Cherche di à Dio. récupérer ton frère. Cerca a recuperare il Cherche à fratello. aimer tout le monde. Cerca d'amare Cherche tutti. à vivre dans l'humilité. Cerca a vivere nell'umiltà. Bien-aimé. Carissimo, Un pasteur, un pastore amoni exemple, vede un esempio. publicité moko na Una Kinshasa. pubblicità. Balobi che campagne a Kinshasa. d'évangélisation. Dicono campagna di Ah, ye, evangelizzazione. ese asila na ye, nzambe na ye akufa. Ah, il suo tempo è già finito, il suo Dio è già Oh! morto. Ah, Bien-aimé, carissimo, Bible lobby. la Bibbia Dieu dice renouvelle sa bonté chaque matin. che Dio rinnova la sua Il peut te donner bontà. l'onction selon sa Ti volonté. può dare l'unzione Il secondo la fait sua ce qu'il volontà. fait. Na Fa cosa muto ya vuole, lingi. con chi Nata vuole. alingi. In tempo Nata che vuole. opportun. E Non, nel comme tempo minimiser opportuno. muninga te. Quindi non Bien minimizzare aimé, bien aimé, la zone répétée. No, Comme io si ta ripeto. bénédiction dépend d'elle. Quindi forse la tua benedizione dipende da quella persona che tu Tous, nous sommes nécessaires dans l'œuvre de Dieu. Tutti siamo importanti nell'opera di Dio. Même dans l'orchestre. Anche in Comment on a été pour l'équipe orchestra. à tout nyonso. Non So pensare che batiki le robeta guitare basse accompagnement te solo te robeta synthé te robeta drum te koyemba te yo moko. se non perché non farai mai da solo, non canterai mai da solo. Peut-être quelqu'un suonare. musicien abeta guitare ayemba ye moko. Magari c'è qualcuno che fa tutti Mais e mukola due. kosala album akoluka babetela ye. Ma il giorno che farà un album cercherà Donc bien aimé, qualcuno. et loko zo minimiser kosala très nécessaire. Quindi ciò che tu minimizzi può essere necessario Même per te. mai oyo ezoleka tomona mai ya salite soki incendie ye tokozwa mai wana po tobwaka. Anche l'acqua sporca che puoi vedere per terra, quando ci sarà un incendio cercheremo quell'acqua. Même mutsopi oyebi mutsopi. L'ombrico, i vermi. Ok, mutsopi eza nécessaire na Kinshasa kotiango likolo ya eloko topeshelaka È mbisi. importante da mettere per pescare Mutsopi ya muke ekoki komema mbisi ya munene. e può anche aiutare a catturare un grosso pesce. Fourmi La ndogo formica. ndogo. Fourmi akokota éléphant na zolo pe éléphant kufi. La formica può entrare Non, nel ne capo minimisez dell'elefante, pas les dell'elefante autres, no. bien-aimés. Non minimizzate Même yo nessuno. solandanga, même Anche yo, tu che mi il stai faut dietro te, reconnaître la grâce de quelqu'un. devi riconoscere la Non, grazia degli altri. chipsia za la grâce, il faut tobetere maboko, tobetere maboko. Lo diremo per Soki chipsia so méditer, tobetere maboko, ate malamu, betere maboko. si predica Mais bene, tout batti le dépend mani de per l'église lei. pour la gloire de Ma Dieu. dipende dalla chiesa per la gloria di Pona Dio. nini, soki sono in Perché église. lo sparlare in Pona nini chiesa, kokabwa en église. la divisione in chiesa. Écoute-moi, même vers le pasteur, il y a même Kowelana, oh bien aimé, tout son ministère, mon côté. Anche tra i pastori, scusa. Tozo wela toko wela ninyo. Cosa c'è da Ngala za évangéliste rife na otika l'évangéliste Io rife. sono evangelista. Na koma pasteur Paulette na koma pasteur Fukate. Pastore in fuca o Atana lukina te alokona pasteur Paulette na okokate na okoma Anche se baba. cerco di predicare come Il faut la te diventerò na ndenga muto. ki rife lo ba amen. Napona nini tozo wela. Ma perché ci Pona nini facciamo l'église a gara? kokabwana. Perché ci dividiamo? Ce sont des stratégies Sono diaboliques. delle strategie Nous diaboliche. devons être unis Dobbiamo essere uniti pour être dans la per force. essere nella forza. En français, on dit l'union fait. I francesi dicono l'unione. Alléluia. La force de l'église, ça se trouve en Jésus-Christ. La forza della chiesa Jésus si trova in disait, Gesù Cristo. rapide, Gesù diceva, Jésus disait, Gesù diceva, moi et le Père, nous sommes un. io e il Padre siamo uno. L'église doit être un. La chiesa deve essere uno. Nana koroba amen à bien. Amen.
Teloba amen à bien. Amen. Diable aza kokotisa kozanga koyokana na église. Il diavolo fa entrare la divisione in Au moment chiesa. que église, Vedrai la che puissance una de la chiesa, parole, la potenza della bayokana katena parola, opes exemple. Na église bongadio minzana. ma magari non vanno d'accordo con la chiesa X. Pona nini? Perché? Leur pasteur bayokana katena leur pasteur. Il loro pastore non va d'accordo con Au il moment la ba pastore. frère église o ba mission église oyo na ba mission wana bayokana katena. Addirittura i musicisti da una chiesa Ce all'altra non sont vanno des d'accordo. stratégies diaboliques. Sono strategie Et comme diaboliche l'église na enfer. che porterà la Yo chiesa oyo in pasteur inferno. oyokana katena pasteur. Tu che pastore non vai Ceux qui d'accordo pasteur con wana l'altro. pechaki lukaye oloba o exhorter Se ye. quel pastore ha Ne faut peccato, pas cercalo per critiquer Moudinga na esortare e non sima. criticarlo Même dietro le yo frère, même spalle. yo sœur. Anche tu fratello Ne o faut pas sorella. de se critiquer les uns les autres Non dans bisogna l'église. criticarci gli uni gli altri in Mais tout chiesa. ça église moko. Siamo la stessa chiesa. Nalobelaki groupe et groupe style. Ho detto gruppo e gruppetto. Omona ke na église. Vedrai che in una Pasteur chiesa, adjoint na pasteur titulaire. pastore vice titolare, Groupe moko ya boye passalaka mpona pasteur titulaire. e un gruppo di persone Omona è groupe per mususu il pona pastore pasteur titolare. E invece l'altro Paul azoloba gli na altri- 1 Corinthiens chapitre 3 verset 1 tina C. Paolo dice da Qui est Primo Paul Corinzi fino a et giù, qui est Apollos? Chi è Paul Paolo e a chi è planté Apollo? et Apollos a arrosé. che Paolo pianti e che Apollo possa Il faut l'église doit avoir la maturité. annaffiare e Parce que l'église doit avoir la la chiesa maturité. deve avere la maturità. Bien aimé tokowela nini? Cos'è che perché facciamo a gara? Sikoto okeno batise batu na komba pole. Andremo a battezzare persone Na con il komba nome fuka to rifa. Papa Polè Toko batise evangelista batu na kombo ya e ye. invece è tutto Ceux nel qui nome te di comprennent que Gesù. tout, Se na capiamo mabele, che na tutto- likolo, pe na sia mabele, le nom de Jésus, il faut se soumettre na Se l'humilité. capiamo che sulla terra, sottoterra e nei cieli tutto si sottomette al nome di Gesù. Alléluia. Alléluia. Au monde, pays contre pays, Vedi paese contro paese, royaume contre royaume. regno En contro ce regno. moment-là, In quel momento lì, si l'église est dans les distractions, se la chiesa è nella ma pasteur distrazione, bakoyokana te, i pastori non vanno nga d'accordo. nazomona ser lokwa tokoyokana te, E io vedo, siccome non vado d'accordo con la nakomi sorella se ennemi. e diventa mia nemica, Or l'ennemi juré c'est le diable. ma il nemico giusto A ce è il moment-là, diavolo. In quel momento lì, nous oublions l'ennemi, noi dimentichiamo il mais nemico, nous mettons ennemi comme frère et ma sœur. mettiamo il nemico come fratello o sorella. Te, l'amour supporte tout. L'amore sopporta tutto. Dernière stratégie du diable. Ultima Il y a stratégia beaucoup del de diavolo. stratégies, mais quelques 8 stratégies que j'ai préparées. Ci sono tante strategie, ma le 8 strategie che ho preparato Rendons-leur la vie difficile pour que leur foi diminue. il diavolo ci rende la vita difficile affinché la nostra fede diminuisca. Paul Azoloba, qui nous séparera de l'amour de Dieu? Paolo dice chi ci separerà dall'amore La di Dio? faim, la mort, la jalousie, le La fame, manquement la ou quoi? morte, la gelosia, la Bien aimé mancanza. dans le Seigneur, Carissimi na nel bapasi Signore, na nga na kolanda Yesu, nella na mia kozanga na nga na difficoltà kolanda seguirò Yesu, Gesù, nella mia ata povertà naza na seguirò makolo na Gesù, kolanda anche Yesu, se ata na na voiture na kolanda seguirò Yesu, anche se non ho la la vie macchina, ezala seguirò Gesù, difficile, che la ezala vita sia malamu, difficile. na kokangama na foi, po foi na nga eza dans le Seigneur. Che la vita sia difficile o no, io mi attaccherò alla fede per seguire il Signore. Ozo remarqué que vie à bas chrétien, ils ont comme plus en plus difficile. Non noti che la vita dei cristiani diventa Même bateau bazo sala, difficile? même bana bazo tanga, même biso ba parents, la vie devient trop difficile. Sia Papa, i ce n'est pas figli ça. che studiano, sia i genitori che Fini lavorano. la vita récréation. diventa finita la ricreazione. Bible Zoloba. La Bibbia dice Qui nous séparera donc? Comme ci personne ne separerà. peut se Siccome séparer de nessuno l'amour ci de può Dieu. separare dall'amore di Dio. Oh, cet amour produira le boulot à moi. Questo amore Cet produrrà amour il lavoro in produira me. la prospérité à moi. Produrrà la Cet prosperità in amour me. de Jésus produira toutes choses Questo à moi. amore di Gesù produrrà Même le ogni cosa manquement in me. aujourd'hui ou demain. Mais le lendemain, tu auras quelque chose. Anche la mancanza di oggi domani, ma dopo domani avrai Bien aimé, qualcosa. pourquoi ça condimana yote? Non mentire alla tua fede. Simba Yesu makasi. Attaccati a Gesù. Oh, Simba Yesu, tieni, Simba. Tieni Gesù. Simba Yesu. Tieni Gesù, attaccati Motema a na Gesù. yo elemba te. Che il tuo cuore non si stanchi. Moyembe alobi te.
Nabungisa Eli. C'è un cantante che dice: ho perso la speranza. Non devo perdere Nabungisa Elikia. No, nakoko bungisa Elikia na Non ngate. posso perdere la speranza. Elikia na ngeza na Yesu La bien mia aimé. speranza è in Gesù. Lelo soki na zangi nga rifin. Oggi Lobi se na io ndimite na manco, kozanga. io so che domani Parce que non Christ en mancherò. nous c'est l'espérance et la Perché gloire. Cristo è noi la speranza Nous della sommes plus gloria. que vainqueurs par celui qui nous a Siamo aimés. più che vincitori. Dieu est notre colui che ci ha bénédiction. amati. Dio è la nostra benedizione. Il fera quelque E chose. farà qualcosa. Pona kosukisa. Per finire, Nalingi na yebisa yo eloko moko. vorrei dirti qualcosa. Notre foi ne dépend pas des hommes. La nostra fede non dipende dagli uomini. Notre foi ne dépend pas des hommes. La nostra fede non dipende dagli uomini. Notre foi ne dépend pas des salaires. La nostra fede non dipende Mais dal notre salario. foi dépend de l'amour de Dieu Ma qui nous a aimés. dipende dall'amore di Dio che ci ha amati. Bien-aimé. Carissimo. Travail ou pas, Lavorare voiture o ou no, pas, macchina o salaire no, ou pas, salario sers o no, l'Éternel. servi l'Eterno. Aujourd'hui tu manques, Oggi manca, demain tu auras. domani avrai. Nanu na monate, Non ho mai visto, nanu na monate. non ho mai visto Nzambo aza il fidèle. Dio fedele Atika mosali na umela na pasi. che lascia il suo Atika bana ne ba servo umela na curare nella pasi. povertà. Lelo soki azangi. Oggi se Lobi tu non akolongola hai, mai ya miso na yo. domani il Signore Lobi asciugherà le tue akolongola lacrime honte na yo. e toglierà la tua Lobi vergogna, akolongola kozanga na yo. toglierà Tala. la tua mancanza. elobi nango bato ya mokili bato bazwaka na ntango ya mobutu Come dicono quelli del mondo, coloro che hanno avuto al tempo batambulaka na del vewe ya moke. loro guidavano con maggiolino. Ya mokie lelo bazobenga yango kiula. Oggi lo chiamano maggiolino. Alléluia. Alléluia. Forme changée. La forma è cambiata. Yo ozokanisa ke bénédiction oyo elekaki eza plus que yo Tu pensi nakoyebisa yo mpona conclure che la le benedizione panier passata circule encore. Tu pensi che la benedizione passata è troppo per te, Fixe ma tes regards la vers benedizione Jésus. circola ancora. Fissa il tuo sguardo verso Gesù. Fixe ta foi vers Jésus. Fissa la tua fede verso Il fera Gesù. quelque chose. E lui farà qualcosa. Que ton Dieu, qui est mon Dieu, qui Che est il notre tuo Dieu, Dio, che è il mio Dio, che è il nostro Dio, vous bénisse. vi benedica. Au nom de Nel Jésus. nome di Gesù. Amen, popolo di Dio, possiamo fare ancora un applauso, Signore? Alleluia. Sono sicura che questa predicazione è stata una benedizione per voi. Ci ritroviamo ancora al nostro culto domenica a partire dalle 10 sempre. Continuate a seguire, potete seguire questa predicazione sempre su Facebook e verrà pubblicata anche su YouTube. Che Dio vi benedica, saluti nel nome del Signore. Amen.